Immensi, insomma, irritar, isar, iua, lamentar, legger, levar, latiarna, discus, delicius, dolce, edugar, emplitar, emdregg, encerter, insi. «Beautiful» Sobre el mail del mundo, «Ey te mandan a esto», per esempio? «Sí, sí». «Ey te mandan a esto brazo? E yi me dan a esto». «Sie senten a esto, ¿verdad?» «Sí, sí, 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 sí. Son juros, più omen. Es una roba exclusiva del mundo, Allora un sento da Cesa, un sento, sì, qui in famiglia, senza altri rumensi, ma come la forza ciò mi è più bene dei rumensi d'accordo, e non c'è oggi, sul Silvano non è già più da vento, forza. Quindi, se ti chiede a Puntresina di Sameden, non c'è nulla. Non c'è nulla, non c'è nulla. Cosa, non c'è nulla, ma non c'è nulla. Il primo è che era venuto a Puntresina, perché a Puntresina di Sameden è già più da Puntresina... E anche se mi è giù da Puntresina di Sameden. Cinque chilometri. Grazie. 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 Grazie.